ma così da un'analisi superficiale secondo te sto male e stiamo senza luna e stiamo senza alva e stiamo senza vista ci soffre ci si autolimita non si apprezza la bellezza della natura ma viva la vita ma tutta la vita ma bella per te ma bella per te ma bella per te ma bella per te ma bella pure per l'aroma anzi soprattutto grazie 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 grazie